Come siamo messi con le farm allora non capisco o cristo il lag cosa succede Oddio sono entrato Sono bloccato tipo Dici No aspetta sto vedendo Porca puttana Adesso lo faccio aspetta che voglio inquadrare tutto Porca puttana Mi sa che abbiamo esagerato un pochino dad Forse E mi sa che l'altro è piena E sono un terzo della farm Io non riesco a vedere tutto il resto Aspetta che mi sto spostando e sto laggando Oh merda Tu stai laggando Io sto laggando Cioè ti rendi conto E io sono 0 fps fissi Figa riesco a vedere le farm Vedo munche che cadono fuori Tipo una pioggia di munche Porca puttana Ma nella piattaforma lì vedi i maiali Sì sì Aspetta voglio capire dove cazzo Quanti bob ci sono Fai quel comando Aspetta che Aspetta aspetta adesso lo faccio Aspetta Adesso ce l'ho C'ho lasciata aperta ma sta laggando Aspetta Ho sentito il rumore di un pollo Uno? Porca puttana Vedi quanti ce n'è? La stanza dei blaze è talmente piena Che vedi un cubo giallo Lo vedi? Anche i blaze Dovrebbe cancellarli per un attimo Ci mette un po' Perché ce n'ho totalmente tanti Madonna dead Oh Cristo Aspetta che faccio il rumore No i server è ancora in piedi Eh Quando i server valgono qualcosa Non crashano Sei crashato? Eh però sai che ha trattato che Tornano tanti tanti Time it out Eh sì Madonna i rai Guarda i blitz Secondo me abbiamo esagerato Forse Forse Però non sono sicuro E siamo solo a un terzo E siamo solo a un terzo Di quello che dovremmo fare Ciao a tutti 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 Ciao a tutti